Cellula Condanna, frase, giumile Condanna, frase, giumile Cartello Ishaaret Cartello Ishaaret Cartello Cartello Ishaaret Cartello Ishaaret Pericolo Tehlike Pericolo Tehlike Pericolo Tehlike Pericolo Tehlike Acuto Kiskin Acuto Kiskin Acuto Kiskin Acuto Kiskin Ristorante Ristoran Ristorante Ristoran Ristorante Ristoran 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 Marmellata Marmellata Abbastanza Abbastanza Quanto Debole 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 Cellula Hücre Condanna Frase Giumle Cartello Işaret Pericolo Tehliche Pericolo Tehliche Acuto Keskin Acuto Keskin Ristorante Ristoran Ristorante Ristoran Marmellata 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 Rechel Abbastanza Oldukça Abbastanza Oldukça Guanto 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 Il Deven Debole Zaif Debole Zaif Desiderio Dilek Desiderio Dilek Desiderio Dilek Desiderio Dilek Pipistrello Pipistrello Mirosa Pipistrello Mirosa Pipistrello Mirosa Interruttore Schalter Interruttore Schalter Interruttore interruttore intonazione urlo urlo favore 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 tavola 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 corretta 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 castello interruttore interruttore intonazione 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 favore il favore il pazzo tele pazzo tele tavola tavola telecamera camera telecamera camera corretta door corretta door incontro match incontro match incontro match incontro match risposta tip risposta tip risposta tip risposta tecchi attenzione dikkat attenzione dikkat attenzione dikkat attenzione dikkat bicchiere bardac bicchiere bardac bicchiere bardac bicchiere bardac energia energe divestente comic divestente comic divestente comic divestente comic odore odore koku kompletare tamamlayıns kompletare tamamlayıns kompletare tamamlayıns kompletare kabul etmek accettare kabul etmek sensibile mantıklı sensibile mantıklı sensibile sensibile mantıklı incontro match incontro match risposta tepki risposta tepki attenzione dikkat attenzione dikkat bicchiere bardac energi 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 divertente comic divertente comic odore koku odore koku completare tamamlayıns completare tamamlayıns accettare kabul etmek accettare kabul etmek sensibile mantıklı sensibile mantıklı più artık più artık più artık più artık koncentrarsi yun nashmak koncentrarsi yun nashmak koncentrarsi yun nashmak grave grave gt grave gt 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 yun 9 פ en ama droga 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 posizione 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 Negativo Maschera Maschelimik Maschelimik Laboratorio Atölye Laboratorio Atölye Laboratorio Laboratorio Atölye Laboratorio. Atelier. Più. Artic. Più. Artic. Concentrarsi. Concentrarsi. Grave. Giddi. Grave. Giddi. Essere d'accordo. Annaismak. Essere d'accordo. Annaismak. Connessione. Ba. Connessione. Ba. Droga. Ilac. Droga. Ilac. Posizione. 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 Negativo. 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 Maschere. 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 Laboratorio. Atelier. Laboratorio. Atelier. Compagno. Ortak. Nascita. Dom. Nascita. Dom. Nascita. Don. Nascita. Dom. Animale. Taiwan. Animale. Taiwan. Animale. Taiwan. Animale. Taiwan. A. Icin. A. Icin. A. Icin. A. Icin. A. Icin. Pure. Pura. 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 Cochor. Pura. Pura. Cochor. Pura. Cok. Pura. analogi. yukarı su yukarı su yukarı su yukarı su yukarı kaldo ılık hafif sıcak tu sen tu sen tu sen ee ve ee ve ee ve ee ve libro kitap compagno ortak compagno ortak nascita nascita animale animale hayvan a için a için pure çok su yukarı su yukarı kaldo ılık hafif sıcak kaldo ılık hafif sıcak tu sen tu sen ee ve ee ve libro kitap vicino capat comporre taslamak disegnare check mek disegnare check mek disegnare check mek disegnare check mek ascolta dinlemek ascolta dinlemek ascolta dinlemek ascolta dinlemek sopra sopra üzerinde mettere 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 koymak mettere koymak mettere koymak rispondere yanıtlamak rispondere yanıtlamak rispondere yanıtlamak cantare şarkı söyle cantare şarkı söyle cantare şarkı söyle seversi sidersi oturmak sidersi Oturmak, sedersi, oturmak, così, yani, così, yani, così, yani, vicino, kapat, vicino, kapat. Comporre, tuşlamak, disegnare, çekmek, ascolta, dinlemek, ascolta, dinlemek, sopra, üzerinde, sopra. Üzerinde, mettere, koymak, mettere, koymak, respondere, yanıtlamak, respondere, yanıtlamak. Cantare, şarkı söyle, cantare, şarkı söyle, sedersi, oturmak, sedersi, oturmak, così, yani, così, yani. Stare in piedi, durmak. Stare in piedi, durmak. Stare in piedi, durmak. Stare in piedi, durmak. insieme naturale ruolo ruolo condividere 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 colpa suçlama suçlama colpa suçlama suçlama caratteristica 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 difettoso arzalı difettoso arzalı capelli capelli sac capelli capelli sac stare in piedi durmak stare in piedi durmak insieme insieme billikte insieme billikte lak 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 Condividere Pay Condividere Pay Colpa Suçlama Colpa Suçlama Caratteristica Caratteristik Caratteristica Caratteristik Difettoso Arzalı Difettoso Arzalı Capelli Saç Capelli Saç Prova Can't Prova Can't Prova Can't Prova Can't Fabricante Üretici Firma Fabricante Üretici Firma Fabricante Üretici Firma Fabricante Üretici Firma Nube Bulut Spezzatura. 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 Guida. Tentativo. Medico. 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 Tabb. Selvaggio. Vahs. Selvaggio. Vahs. Selvaggio. Vahs. Selvaggio. Vahs. Ingegneria. Mühendislik. Ingegneria. Ingegneria. Mühendislik. Ingegneria. Mühendislik. Ingegneria. Genetico. Genetic. Genetico Prova Fabricante Fabbricante Nube Nube Spezzatura Guida Tentativo Tentativo Medico Medico Selvaggio Vahci Selvaggio Vahci Ingegneria Mühendislik Ingegneria Mühendislik Genetico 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 With Decisamente Precis differently Decisamente Kiss�unikle soffio respirare respirare hanno geneticamente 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 curva tratto chishiah los ellic tratto chishiah los ellic tratto chishiah los ellic esclamazione innam esclamazione innam esclamazione innam Esclamazione. Un name. Vaso. Cavanos. Vaso. Cavanos. Vaso. Cavanos. Serratura. Kilit. Serratura. Kilit. Serratura. Kilit. Serratura. Kilit. Decisamente. Kesinnikle. Decisamente. Kesinnikle. Soffio. Darbe. Soffio. Darbe. Respirare. Nefes almak. Respirare. Nefes almak. Hanno. Yol. Hanno. Yol. Geneticamente. Genetic olarak. Geneticamente. Genetic olarak. Rana. Kurbağa. Rana. Kurba. Tratto. Kishisal özellik. Tratto. Kishisal özellik. Esclamazione. Un name. Esclamazione. Un name. Vaso. Vaso. Kavanos. Serratura. Kilit. Serratura. Kilit. Sankwe. Ka. Paralese. Sangye. Ka. Saramuesta. Ka. campione numero campione nome campione numero campione numero numero eroi caramon eroi caramon eroi caramon Eroi Kahraman Asta Čubuk Asta Čubuk Asta Čubuk Asta Čubuk Passatempo Hobby Passatempo Hobby Passatempo Hobby Passatempo Hobby Dolori Ar Dolori Ar Dolori Ar Dolori Ar Piedi Ajak Piedi Ajak Piedi Ajak Piedi Ajak Rotolo Giulo Rotolo Giulo Rotolo Giulo Rotolo Giulo Kalma Sakin Kalma Sakin Kalma Sakin Kalma Sakin Speranza Speranza Unut Speranza Unut Speranza Unut Speranza Sangue K K Campione Numone Campione Numone Eroe Kahraman Eroe Kahraman Asta Čubuk Asta Chubu Passatempo Hobb Passatempo Hobb Dolori Ar Dolori Ar Piedi Ajak Piedi Ajak Rotolo Rolo Rotolo Rolo Calma Sakin Calma Sakin Speranza Umut Speranza Umut Gara Yarış Gara Yarış Gara Yarış Gara Yarış Ne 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 Inviare Posta Inviare Posta Inviare Posta Inviare Posta Metropolitana Metro Metropolitana Metro Metropolitana Metro Metropolitana Metro Progetto Qualità Qualità Importa Madde Pasto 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 turista palloncino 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 ballon gara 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 ne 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 inviare posta inviare posta metropolitana metro metropolitana metro progetto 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 calite qualità calite importa importe madde importe madde pasto yemek pasto yemek turista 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 paloncino balon paloncino balon Estado Belirtmek, bildirmek Pakco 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 Pacco Pacet Sorriso, sorridere Gülümsame Sorriso, sorridere Gülümsame Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Gülümsame Avvisare Uyarmak Avvisare Uyarmak Avvisare Uyarmak Kampagna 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 Frankobollo Kışı Frankobollo Kışı Piccione Güvercin Piccione Güvercin Piccione Güvercin Piccione Güvercin Impedire Önlemek Impedire Önlemek Impedire Önlemek Impedire Önlemek onire, birleştirmek, elezione, seçim, elezione, seçim. Elezione, seçim, elezione, seçim, stato, belirtmek, bildirmek, stato, belirtmek, bildirmek, pacco, paket, pacco, paket, sorriso, sorridere, gülümsame, sorriso, sorridere, gülümsame, avisare, uyarmak, avisare, uyarmak, campagna, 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 francobollo, kışı, francobollo, kışı, piccione, güvercin, piccione, güvercin, impedire, önlemek, impedire, önlemek, unire, birleştirmek, unire, birleştirmek, elezione, seçim, elezione, seçim, membro, üye, membro, üye, membro, üye, membro, üye, parlamento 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 abuso Abuso Separazione Vero? Rappresentare Rappresentare Nominare Atamak Mostro Genovar Mostro Genovar Ruvido Ruvido Esplosione Esplosione Uflem Esplosione Uflem Esplosione Uflem Membro Uie Membro Uie Parlamento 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 Abuso Tgis Abuso Tgis Separazione Ayrma Separazione Ayrma Vero? Gerçek Vero? Gerçek Rappresentare Rappresentare Temsil Rappresentare Temsil Etmek Nominare Atamak Atamak Mostro Genovar Mostro Genovar Ruvido Ruvido Kaba Ruvido Kaba Esplosione Uflem Esplosione Uflem Riga Kürek Riga Kürek Çekmek Riga Kürek Riga Kürek Çekmek Eskalbu Amaç Eskalbu Amaç Eskalbu Eskalbu Amaç incinta, hamile, incinta, hamile, incinta, hamile, incinta, hamile, sperimentare, dene, sperimentare, dene, sperimentare, dene, assistenza, yard, assistenza, yard, assistenza, yard, fallimento, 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 riuscito, riuscito riuscito cucciolo cucciolo accanto alba alba riga scopo amace incinta hamile incinta hamile sperimentare dene sperimentare dene assistenza yard assistenza yard fallimento fallimento riuscito riuscito cucciolo cucciolo accanto yanında alba Shafak Alba Shafak Abaiare Barmak Abaiare Barmak Abaiare Barmak Abaiare Barmak Grotta Mara Grotta Mara Grotta Mara Grotta Mara Aumentare Juxatsmek Aumentare Juxatsmek Aumentare Juxatsmek Aumentare Juxatsmek Morte Ölüm Morte Ölüm Morte Ölüm Morte Ölüm Dedikare Adımak Dedikare Adımak Dedikare Adımak Dedikare Adımak Cenni Cenni Cenno Caffa salama Cennno Caffa salama Cenno Caffa salama Sambuco Yesh tabuk Sambuco Yesh tabuk Sambuco Yesh tabuk Sambuco Yesh tabuk Gentile Gentile. Arretrato. Ghirie. Arretrato. Ghirie. Arretrato. Ghirie. Arretrato. Ghirie. Confuso. Shashurtmak. Confuso. Shashurtmak. Confuso. Shashurtmak. Shashurtmak. Abbaiaare. Barmak. Abbaiaare. Barmak. Grotta. Mara. Grotta. Maara. Aumentare. Aumentare. Yükseltmek. Aumentare. Yükseltmek. Morte. Ölüm. Morte. Ölüm. Dedicare. Dedicare. Adımak. Cennu. Kafa sallama. Cennu. Kafa sallama. Sambuko. Yükselt. Yükselt. Sambuko. Yükselt. Yükselt. Gentile. Kibar. Gentile. Kibar. Arretrato. Giriye. Arretrato. Giriye. Confuso. Shashurtmak. Confuso. Shashurtmak. Fraintendere. Janšanlamak. Fraintendere. Janšanlamak. Fraintendere. Janšanlamak. Fraintendere. Yanšanlamak. Lamentarsi. Şikâyet. Lamentarsi. Şikâyet. Lamentarsi. Şikâyet. Lamentarsi. Şikâyet. Cliente. Müşteri. Cliente. Müşteri. Cliente. Müşteri. cliente scortese pollice s olup olmadığını s olup olmadığını se olup olmadığını se olup olmadığını fallo fall fallo fallo fall fallo fall or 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 Caba. Pollice. Bashpermat. Pollice. Bashpermat. Se. Olup olmadını. Se. Olup olmadını. Fallo. Fal. Fallo. Fall. Brocca. Surahe. Brocca. Surahe. Spavento. Korkutmak. Spavento. Korkutmak. Inquinnamento. Kirlilik. Inquinnamento. Kirlilik. Sociale. Social. Sociale. Social. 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 Conseguenze Ultrasuono Dispositivo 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 Gihaz Dispositivo Gihaz ECO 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 Frequenza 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 Silenzioso Sessis Silenzioso Sessis Scuotere Sallamak Scuotere Sallamak Scuotere Sallamak Scuotere Sallamak Indicare Belirtmek Indicare. Bellirtmec. Indicare. Bellirtmec. Indicare. Bellirtmec. Sociale. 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 Schermo. Ecran. Schermo. Ecran. Conseguenze. Sonrasen. Conseguenze. Sonrasen. Ultrasuono. Ultrason. Ultrasuono. Ultrason. Dispositivo. Geras. Dispositivo. Geras. Eco. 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 Frequenza. Schicklick. Frequenza. Schicklick. Silenzioso. Sessis. Silenzioso. Sessis. Scuotere. Sallamac. Sallamac. Scuotere. Sallamac. Indicare. Bellirtmec. Indicare. Bellirtmec. Incassato. Gömme. Gömme. Incassato. Gömme. Incassato. Gömme. Incassato. Gömme. Olmadıkça. Avere intenzione. Niyet etmek. Avere intenzione. Niyet etmek. Avere intenzione. Niyet etmek. Malattia. Hastalık. Malattia. Hastalık. Malattia. Hastalık. Malattia. Hastalık. Soffrire. Acı çekmek. Soffrire. Acı çekmek. Soffrire. Acı çekmek. Soffrire. Acı çekmek. Ambiente Cervé Armà Sillà Arma Sillà Arma Sillà Arma Silah Inquinare Kirletmech Inquinare Kirletmech Incuinare Inquinare Kirletmech Crescita Biume Crescita Biume Crescita biume, crescita, biume, rapido, gusle, rapido, gusle, rapido, gusle, incassato, gomme, incassato, gomme, salvo che, olmadıkça, avere intenzione, niyet etmek, malattia, hastalık, malattia, hastalık, soffrire, agi çekmek, soffrire, agi çekmek, ambiente, çevre, ambiente, çevre, arma, silah, arma, silah, inquinare, kirletmek, inquinare, kirletmek, crescita, biume, crescita, biume, rapido, gusle, rapido, gusle, pillola, hap, pillola, hap, pillola, hap, pillola, hap, marino, bins, marino, bins, marino, bins, marino, bins, prezzo, fiat, prezzo, fiat, prezzo, fiat, Bistecca, Biftek, Grattacielo, Köttela, Grattacielo, Köttela, Grattacielo, Köttela, Grattacielo, Köttela, Grattacielo, Köttela, Ingegnere, Mentes, Ingegnere, Mentes, Abilità, Beggere, Abilità, Beggere, Abilità, Beggere, Abilità, Beggere, Attività Commerciale, İş, Attività Commerciale, İş, Attività Commerciale, İş, Diplomato, Diplomato, Mezun Olmak, Diplomato, Mezun Olmak, Diplomato, Mezun Olmak, Università, Kolesh, Università, Kolesh, Università, Kolesh, Pillola, Hap, Pillola, Hap, Marino, Dings, Marino, Dings, Prezzo, Prezzo, Fiat, Prezzo, Fiat, Bistecca, Biftek, Bistecca, Biftek, Grattacielo, Köttela, Grattacielo, Köttela, Ingegnere, Mühendis, Ingegnere, Mühendis, Abilità, Beggere, Abilità, Beggere, Attività Commerciale, İş, Attività Commerciale, İş, Diplomato, Mezun Olmak, Diplomato, Mezun Olmak, Università, Kolesh, Università, Kolesh, Successo, Başari, Successo, Başari, Successo, Başari, Conquilla, Kabuk, Conquilla, Kabuk, Conquilla, Kabuk, Conquilla, Kabuk, Dificoltà, Zornuk, Dificoltà, Zornuk, Dificoltà, Zornuk, Dificoltà, Zornuk, Dificoltà, Zornuk, Zorlop Trigione Happice Trigione Happice Trigione Happice Trigione Happice Ferro Damage Ferro Damage Ferro Demir Ferro Demir Arvolgere Sarmak Arvolgere Sarmak Arvolgere Arvolgere Sarmak Gioielli Tic Gioielli Tic Gioielli Tic Gioielli Tic Torta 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 Spaventare Korkutmuk Spaventare Korkutmuk Spaventare Korkutmuk Spaventare Korkutmuk Bozza Tazlap Successo Pasar Successo Pasar Conchiglia Kabuk Conchiglia Kabuk Difficoltà Zorluk Difficoltà Zorluk Trigione Hapis Trigione Hapis Ferro Demir Ferro Demir Avvolgere Sarmak Avvolgere Sarmak Gioielli Tic Gioielli Tic Tic Torta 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 Spaventare Korkutmuk Spaventare Korkutmuk Bozza Tazlap Tazlap Bozza Tazlap Idioma Deem Idioma Deem Idioma Deem Idioma Deem Vigore Coombez Vigore Coombez Vigore Coombez Vigore Coombez Tauro Boa Tauro Boa Tauro Boa Tauro Boa Opinione Görüş Opinione Görüş Opinione Görüş Opinione Görüş Pecora Koyun Pecora Koyun Pecora Koyun Ricevuta Fish Ricevuta Fish Ricevuta Fish Ricevuta Fish Architetto Mimar Architetto Mimar Architetto Mimar Architetto Mimar Popolazione Neufus Popolazione Neufus Popolazione Neufus Popolazione Neufus Sottomarino. Dinsalt. Sesso. Sex. Sesso. Sex. Sesso. Sex. Sesso. Sex. Sesso. Sex. Idioma. Dim. Idioma. Dim. Vigore. Cubbets. Vigore. Cubbets. Toro. Boa. Toro. Boa. Opinione. Görüş. Opinione. Görüş. Pecora. Coyun. Pecora. Coyun. Ricevuta. Fish. Ricevuta. Fish. Architetto. Mimar. Architetto. Mimar. Popolazione. Nufus. Popolazione. Nufus. Sottomarino. Dinsalt. Sotto. Sesso. Sex. Sesso. Sex. Miserabile. Sefil. Miserabile. Sefil. Miserabile. Sefil. Miserabile. Sefil. RASCHIARE SIRC IN PROFONDITÀ DERIN IN PROFONDITÀ DERIN IN PROFONDITÀ DERIN IN PROFONDITÀ DERIN ATTRAENTE CICHIGE ATTRAENTE CICHIGE ATTRAENTE CICHIGE ATTRAENTE CICHIGE ISOLA ADA ISOLA ADA ISOLA ADA ISOLA ADA SEMBRARE GÖRÜNMEK SEMBRARE GÖRÜNMEK SEMBRARE GÖRÜNMEK SEMBRARE GÖRÜNMEK STRETTO SIKI STRETTO SIKI STRETTO SIKI STRETTO SIKI META YARM META YARM META YARM META YARM Immaginazione Fino Fino Miserabile Miserabile Raschiare Raschiare In profondità Deren In profondità Deren Attraente Cekici Attraente Cekici Isola Ada Isola Ada Sembrare Görünmek Sembrare Görünmek Stretto Sıkı Stretto Sıkı Meta Yarım Meta Yarım Immaginazione Hayal gücü Immaginazione Hayal gücü Fino Kadar Fino Kadar Circa Ilişkin Circa Ilişkin Circa Ilişkin Circa Villaggio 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 cooperazione agenzia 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 publico halka cik publico halka cik publico halka cik publico halka cik hospite ospite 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 ralazione iliski ralazione iliski ralazione iliski ralazione iliski ralazione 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 villaggio villaggio che cooperazione ispirli cooperazione ispirli agenzia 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 che lalazione m ilischi relazione ilischi prezioso değerli prezioso değerli amicizia dostluk amicizia dostluk onestà dürüstlük onestà dürüstlük onestà dürüstlük onestà dürüstlük tradizionale geleneksel tradizionale geleneksel tradizionale geleneksel tradizionale geleneksel argomento con argomento con argomento con argomento con principessa principessa Frances Principessa Frances Principessa Frances Favola Masal Favola Masal Favola Masal Favola Masal Fata Per Fata Per Fata Per Fata Per Pastore Cioban Pastore Cioban Pastore Cioban Pastore Cioban Racconto Masal Racconto Masal Racconto Masal Racconto Masal Kurt Kurt Placanestro Basketball Placanestro Basketball Placanestro GELENEXEL TRADIZIONALE GELENEXEL ARGOMENTO CONU ARGOMENTO CONU PRINCIPESSA FRANSES PRINCIPESSA FRANSES FAVOLA MASAL FAVOLA MASAL FATA PEL FATA PEL PASTORE CHOBAN PASTORE CHOBAN RACCONTO MASAL RACCONTO MASAL LUPO CURT LUPO CURT PELACANESTRO BASKETBOL PELACANESTRO BASKETBOL DİZAKARDO DİZAKARDO IA MATRIMONIO ELLILEC MATRIMONIO ELLILEC MATRIMONIO ELLILEC MATRIMONIO NOCE NOCE SONMEN NOCE SONMEN NOCE SONMEN PARTINFERIORE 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 UST SUPERIORE UST PALAZZO SARAI PALAZZO SARAI PALAZZO BOLARSI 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 PREPARATIBI Arrangement Chembar Disaccordo. Katılmıyorum. Disaccordo. Katılmıyorum. O. Ya. O. Ya. Matrimonio. Evlilik. Matrimonio. Evlilik. Noce. Somum. Noce. Somum. Parte inferiore. Alt. Parte inferiore. Alt. Superiore. Ust. Superiore. Ust. Palazzo. Sarai. Palazzo. Sarai. Ape. Balazzo. Ape. Balazzo. Preparativi. Arrangeman. Preparativi. Arrangeman. Cerchio. Chamber. Cerchio. Chamber. Bear. Prestazione. Performance. Prestazione. Performance. Prestazione. Performance. Prestazione. Fare riferimento. Bashful map. Fare riferimento. Bashful map. Fare riferimento. Bashful map. Fare riferimento. Bashful map. Supporto. Destec. Supporto. Destec. Supporto. Destec. Supporto. Destec. Expedizione Servketmek Programente Uygun i sekilde Programente Uygun i sekilde Programente Uygun i sekilde Propriamente. Uygun şekilde. Doccia. Dusch. Doccia. Dusch. Doccia. Doccia. Dusch. Nessuna. Jok. Nessuna. Jok. Nessuna. Jok. Nessuna. Jok. Primestre. Cerek. Primestre. Cerek. Primestre. Cerek. Primestre. Cerek. Messaggio. Message. Messaggio. Message. Messaggio. Message. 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 Esplorare. Cash fit mec. Esplorare. Cash fit mec. Esplorare. Cash fit mec. Prestazione Performance Prestazione Performance Fare riferimento Başformat Fare riferimento Başformat Supporto Distec Supporto Distec Spedizione Serketmek Spedizione Serketmek Programente Uygun şekilde Programente Uygun şekilde Doccia Duş Doccia Duş Nessuna Yok Nessuna Yok Trimestre Cerek Trimestre Cerek Messaggio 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 Esplorare Keshetmek Esplorare Keshetmek Marinaio Denizji Marinaio Denizji Marinaio Denizji Marinaio Denizji Capo Lidas Capo Lidas Capo Lidas Capo Lidas Scientific Ilmi Scientific Ilmi Ilmi Scientific Ilmi Tempesta Fortuna Tempesta Fortuna Tempesta Fortuna Tempesta Fortuna Seppellire Göm attic ansة Seppellire Gömacz Seppellite Göm stanie GömMake Vela Salato Tuslu Salato Tuslu Salato Tuslu Salato Tuslu Separato Air Separato Air Separato Air Separato Air Ricordare Hatırlatmak Splendere Parlaklık Splendere Parlaklık Splendere Parlaklık Splendere Parlaklık Marinaio Denizci Marinaio Denizci Capo Lider Capo Lider Scientifico Ilmi Scientifico Ilmi Tempesta Fortuna Tempesta Fortuna Seppellire Gömmec Seppellire Gömmec Vela Yalcan Vela Yalcan Salato Tuzlu Salato Tuzlu Separato Ayrı Separato Ayrı Ricordare Ricordare Hatırlatmak Ricordare Hatırlatmak Splendere Parlaklık Splendere Parlaklık Riski RISKRIVERE YENİDEN YAZMAK RISKRIVERE YENİDEN YAZMAK RISKRIVERE YENİDEN YAZMAK RISKRIVERE tasla Capito no Böj'lum Capito no Böj'lum Capito no Capito no Böjlum Pistola Tabanca Pistola Tabanca Pistola tabanca pistola tabanca stabilire kurmak stabilire kurmak stabilire kurmak stabilire kurmak trascurare il mal trascurare il mal trascurare il mal pauruso corkutu ju pauruso corkutu ju pauruso corkutu ju curioso merakle kurioso merakle kurioso merakle ordinare cecid ordinare cecid ordinare cecid unico Benzersiz. Unico. Benzersiz. Riscrivere. Yeniden yazmak. Riscrivere. Yeniden yazmak. Schema. Taslak. Schema. Taslak. Capitolo. Bölüm. Capitolo. Bölüm. Pistola. Tabanca. Pistola. Tabanca. Stabilire. Kurmak. Stabilire. Kurmak. Traskurare. İhmal. Traskurare. İhmal. Pauroso. Korkutujo. Pauroso. Korkutujo. Curioso. Merakle. Curioso. Merakle. Ordinare. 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 Ceciit. Unico. Benzersiz. Unico. Benzersiz. Sospiro. Sospiro. İt çekmek. İt çekmek. Grano. Grano. Klima. Iklim. Klima. Iklim. Klima. Iklim. Delicatamente. Gelicatamente. Delicatamente. Ruota. Tekirlek. Ruota. Tekirlek. Ruota. Tekirlek. Ruota, take your leg. Gallone, gallon. Gallone, gallon. Gallone, gallon. Gallone, gallon. Oncia, onz. Oncia, onz. Oncia. Onze. Oncia. Onze. Continente. Qu'ta. Continente. Qu'ta. Continente. Qu'ta. Orientale. Du. Orientale. Du. Orientale. Du. Lavello. Lavabo. Lavello. Lavabo. Lavello. Lavabo. Sospiro. İç çekmek. Sospiro. İç çekmek. Grano. Buday. Grano. Buday. Clima. İklim. Clima. İklim. Delicatamente. Nasikçe. Delicatamente. Nasikçe. Ruota. Tekerlek. Ruota. Tekerlek. Gallone. Gallon. Gallone. Gallon. Onze. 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 do lavello lavabo lavello lavabo condizione shard condizione shard condizione shard condizione shard er elitto harabe er elitto harabe domare ehli leshtirmek domare ehli leshtirmek domare ehli leshtirmek domare ehli leshtirmek verso karşı verso karşı verso karşı karşı verso karşı karşı mancia bahshis mancia bahshis mancia bahshis mancia bahshis mancia bahshis noi bis noi bis noi bis volare snak volare snak volare snak volare snak morto ölü morto ölü ora saat saat ora saat ora saat bisogno vierek bisogno vierek bisogno vierek bisogno vierek condizione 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 shard condizione shard relitto harabe relitto harabe domare ehli leshtirmek domare ehli leshtirmek verso verso carse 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 mancia bahshis mancia bahshis bahshis noi bis noi bis volare snak volare snak morto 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 ölü ora saat ora saat bisogno gerek bisogno gerek appendice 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 leone asla leone principale asil principale asil principale asil diverso farcle diverso farcle diverso farcle diverso farcle preferito favore preferito famul preferito famul preferito famul qualunque cosa se Gelecek buo, kutub, buo, kutub, buo, kutub, buo, kutub, su, o, su, o. o, un, pir, un, pir, un, pir, un, pir. Appendice, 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 appendice. Leone, aslan, leone, aslan. Principale, asil, principale, asil. Diverso, farklı, diverso, farklı, preferito, favor, preferito, favor. Qualunque cosa, haise, qualunque cosa, haise. Futuro, gelecek, futuro, gelecek, può, kutub, può, kutub, su, o, su, o. Un, pir, un, pir. Tutti, haise, tutti, haise. Tutti, haise, a partire dal, itibara, a partire dal, itibara. A partire dal, itibara, pensare, düşünmek, pensare, düşünmek, pensare, düşünmek. Adesso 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 Iztemek, volere, isztemek, poco, küçüc, poco, küçüc, poco, küçüc, poco, küçüc, poco, küçüc, visita. Ziyaret etmek, visita, ziyaret etmek, visita, ziyaret etmek, visita, ziyaret etmek, rendere, yapmak. Tutti, her şey, tutti, her şey, a partire dal itibaren, a partire dal itibaren, pensare, düşünmek, pensare, düşünmek. Adesso, şimdi, adesso, şimdi, di, hakkında, di, hakkında. Che cosa? Ne. Che cosa? Ne. Volere. Iztemek. Volere. Iztemek. Poco. Kücük. Poco. Kücük. Visita. Visita. Ziyaret etmek. Visita. Ziyaret etmek. Arrendere. Yapmak. Arrendere. Yapmak. Arriso. Pirinç. Arriso. Pirinç. Arriso. Pirinç. Arriso. Arriz. Pirinç. Modificare. Dei şiklik. Modificare. Dei şiklik. Modificare. Dei şiklik. Mondo. Dünya. Mondo. Dünya. mondo dunia mondo dunia festival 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 popolare hawk popolare hawk popolare hawk popolare hawk riciclare geridonishim riciclare geridonishim riciclare geridonishim riciclare geridonishim regalo hediye giro binmec giro binmec giro binmec giro binmec vita hayat vita hayat vita hayat hayat soddisfare iceric soddisfare iceric soddisfare iceric soddisfare iceric riso piranc riso piranc modificare iceric modificare iceric mondo dunia mondo dunia festival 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 popolare popolare halk popolare riciclare geri dönüşüm riciclare geri dönüşüm regalo hediye regalo hediye giro binmec giro binmec vita vita hayat hayat soddisfare iceric soddisfare iceric informatica informatica siber informatica siber informatica siber informatica siber navicella spaziale usai gemisi navicella spaziale usai gemisi navicella spaziale usai gemisi veramente veramente terra terra a razza terra a razza terra a razza stupire shashurtmak stupire shashurtmak stupire shashurtmak stupire kesinlikle esattamente kesinlikle esattamente kesinlikle esattamente kesinlikle ragazzo a ragazzo a ragazzo a ragazzo a ragazzo cocuk scuola materna cocuk yuvası scuola materna cocuk yuvası scuola materna cocuk yuvası passante yoldan geçen passante yoldan geçen passante yoldan geçen passante yoldan geçen diseyn modello diseyn informatica siber informatica siber navicella spaziale uzay gemisi navicella spaziale uzay gemisi veramente gerçekten mi veramente gerçekten mi terra arazi terra arazi stupire shashurtmak stupire shashurtmak esattamente kesinlikle esattamente kesinlikle ragazzo cocuk ragazzo cocuk scuola materna cocuk yuvası scuola materna cocuk yuvası passante yoldan geçen passante yoldan geçen modello diseyn modello diseyn infilare sokmak infilare sokmak infilare infilare sokmak braccio braccio col braccio col braccio col distruggere parcelamak distruggere parcelamak distruggere parcelamak distruggere parcelamak rohazzo cocuk rohazzo cocuk rohazzo cocuk rohazzo cocuk Dito del piede, ajak parmao. Corsa, agile. Helicottero. Necesario. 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 Gerecli. Necesario. Gerecli. Casco. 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 Paracadute. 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 Infilare. Sockmak. Infilare. Sockmak. Braccio. Col. Braccio. Col. Distruggere. Parcelamak. Distruggere. Parcelamak. Rotazione. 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 Cevirmak. Dito del piede. Ayak parmao. Dito del piede. Ayak parmao. Corsa. Corsa. Acele. Corsa. Acele. Helicottero. Helicopter. Helicottero. Helicopter. Necesario. Gerekli. Necesario. Gerekli. Casco. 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 Paracadute. Parachute. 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 Riserva. Reserva. Riserva. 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 riserva, riserva, ferita, hasar, ferita, hasar, regola, cura, regola, cura, regola. Regola, cura, progredire, il alemec, progredire, il alemec, progredire, il alemec, attrezzatura, equipa, attrezzatura, equipa, attrezzatura, equipa, attrezzatura, equipa, invitare, davetet, invitare, davetet, invitare, davetet. Copione Senario Impasto Impasto Bagnato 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 Riserva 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 Ferita Hazar Ferita Hazar Ferita Regola Cural Regola Cural Progredire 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 Ilarlemek Progredire Atrezzatura Equipa Atrezzatura Equipa Equipa Invitare Davetet Invitare Davetet Copione Senario Copione Senario Impasto Hamur Impasto Hamur Romanzo Yeni Romanzo Yeni Bagnato Islak Bagnato Islak Buio Karanlık Buio Karanlık Buio Karanlık Buio Karanlık Superficie Yuse Superficie Yuse Superficie Yuse Superficie Yuse Ossigeno Oksigen Ossigeno Oksigeno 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 Ruotare Döndürmek Rootare Döndürmek Arvare Döndürmek друг Rootare Döndürmek selvare Kurtarmak salvare, kurtarmak, ferire, yaralamak, ferire, yaralamak. galleggiante, shamandra, schiudere, kapak, schiudere, kapak, schiudere, kapak, schiudere, kapak, scoppio, patlama, scoppio, patlama, scoppio, patlama, consapevole, bilinçli, buio, karanlık, buio, karanlık, superficie, yuze, superficie, yuze, ossigeno, oxigeno, oxigeno, ruotare, döndürmek, ruotare, döndürmek, salvare, kurtarmak, salvare, kurtarmak, ferire, yaralamak, ferire, yaralamak, galleggiante, shamandra, galleggiante, shamandra, schiudere, kapak, schiudere, kapak, scoppio, patlama, scoppio, patlama, consapevole, bilinçli, consapevole, bilinçli, cenchozo, dus Puerto Rame Jenni Cenchozo, dus Moses cenchozo, dusenses Cenchozo, dusenses Ripose in pace. Chuzur içindeyatsen. Schiocco. Ani. Schiocco. Ani. Schiocco. Ani. Schiocco. Ani. Cinghia. Caius. Cinghia. Caius. Cinghia. Caius. Brillante. Parlac. Brillante. Parlac. Brillante. Parlac. Brillante. Parlac. Trasmissione. Yayin yapmak. Trasmissione. Yayin yapmak. Trasmissione. Yayin yapmak. Trasmissione. Yayin yapmak. Formita Erba Cmen Erba Cmen Erba Cmen Familiare Tenedek Familiare Tenedek Familiare Tenedek Familiare Tenedek Professore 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 Ciencioso Duzensis Ciencioso Duzensis Arribu se in pace Chuzur ichinde jatsen Arribu se in pace Chuzur ichinde jatsen Schiocco Ani Schiocco Ani Cinghia Kaiush Cinghia Kaiush Brillante Parlak Brillante Parlak Trasmissione Yayın yapmak Trasmissione Yayın yapmak Formita Karınca Formita Karınca Erba Cmen Erba Cmen Familiare Tenedek Familiare Tenedek Professore Professor Professore Professor Diapositiva Kaimak Diapositiva Kaimak Diapositiva Kaimak Diapositiva Kaimak Meravigliare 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 merak etmek rimanere kalmak rimanere kalmak rimanere kalmak rimanere kalmak fascino çekicilik fascino çekicilik fascino cittadino vatandaş cittadino vatandaş cittadino vatandaş cittadino vatandaş folla kalabalık folla kalabalık folla kalabalık folla kalabalık rakoyri toplamak rakoyri toplamak rakoyri rakoyri toplamak LIMITE MICROFONO MICROFONO SINGOLO SINGOLO DIAPOSITIVA Meravigliarsi Meravigliarsi RIMANERE KALMAK FASCINO ÇEKICILIK CITTADINO VATANDAŞ CITTADINO VATANDAŞ FOLLA KALABALIK RAKOGLERE TOPLAMAK LIMITE SINIR LIMITE SINIR MİKROFONO MİKROFON MİKROFONO MİKROFON SINGOLO TAK SINGOLO TAK RAÑO ÖRÜMCEK RAÑO ÖRÜMCEK RAÑO ÖRÜMCEK MARITO COJA MARITO COJA MARITO COJA MARITO COJA PENNE GIT PENNE GIT PENNE GIT PENNE GIT UMORE RUHALI UMORE RUHALI UMORE RUHALI SCENA FALIETOLANI SAHNE SCENA FALIETOLANI SAHNE SCENA FALIETOLANI SAHNE FALIETOLANI SAHNE FOLYA YAPRAK FOLYA IAPRAK FOGLIA IAPRAK FOGLIA IAPRAK OROLOGIO SAAT OROLOGIO SAAT OROLOGIO SAAT OROLOGIO SAAT SHIMIA MYLMUM SHIMIA MYLMUM SHIMIA MYLMUM SHIMIA MYLMUM PIANETA PIANETA GIZEGAN PIANETA PIANETA GIZEGAN PIANETA GIZEGAN Copia Ragno Örümcek Marito Koca Marito Koca Pelle Cil Pelle Cil Umore Ruhali Umore Ruhali Scena Faaliyetolani, sahne Foglia Yaprak Foglia Yaprak Orologio Saat Orologio Saat Scimmia Mimun Scimmia Mimun Pianeta Gezegen Pianeta Gezegen Copia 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 Cozyne Toplamak Cozyne Toplamak Cozyne Toplamak Cozyne Toplamak vedere salto salto religiosità dindalk religiosità dindalk religiosità dindalk religiosità dindalk avventura magera avventura magera avventura magera poeta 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 shair poeta shair sviluppo gelişme sviluppo gelişme veloce veloce flash flash veloce flash interrompere chismek interrompere chismek interrompere chismek interrompere chismek recitare esberden okumak recitare esberden okumak recitare esberden okumak collezione toplamak collezione toplamak vedere işte vedere işte salto sucrama salto sucrama religiosità dindarlık dindarlık avventura magera avventura magera poeta shair poeta shair sviluppo gelişme sviluppo gelişme veloce flash veloce flash interrompere chismek interrompere chismek recitare esberden okumak recitare esberden okumak a si m an o eu l hum